A casa tua c'è un folletto? Allora c'è anche BR Store. Ordina adesso e domani è tutto a casa tua. Perché non scegliere di risparmiare? BR Store. Siamo i migliori. Bene, attenzionati di Restore, non vorrete il folletto. Oggi vediamo come sostituire il cablaggio elettrico ad un folletto 135-136. Per cablaggio elettrico si intende tutta la parte elettrica all'interno della macchina che alimenta il motore, la scheda elettronica, gli accessori e allo stesso tempo prende alimentazione dal cavo. Allora iniziamo subito. Montiamo intanto la spazzola, poi togliamo il cavo, sfiliamo anche il manico, in questa maniera lavoreremo comodi. Ora togliamo anche lo sportello e il filtro EMA. Folletto testa in sotto, giravite Torx T10. Noi per comodità abbiamo preso un trapano avvitatore con inserto sempre Torx T10. Sia l'inserto sia il giravite li trovate comunque sul nostro store, nel caso in cui a casa non lo avete. Proseguiamo svidando tutte quante le viti poste sul posteriore. Ok, ora giriamo il folletto, premiamo il tasto e alziamo la calotta. In questa posizione bisognerà sfilare la calotta verso la parte del manico, onde evitare di rompere questi due ganci. Mettiamo da parte anche la calotta. Ora il cablaggio in pratica sarebbe tutta questa parte qui che connette, alimenta il motore, alimenta la scheda elettronica e poi va sulla parte bassa del cablaggio dove poi verranno alimentati anche gli accessori. Allora proseguiamo. Togliamo innanzitutto il cablaggio. Questa è la prima parte. Togliamo anche l'asta di trasmissione, l'asta di sgancio della spazzola, perché ci servirà poi rimontarla. Allora salviamo la molla la sganciamo dalla parte superiore. Attenzione a non farla schizzare perché bisogna recuperarla, poi la mettiamo da parte. Prendiamo l'asta di trasmissione, scusate, l'asta di sgancio della spazzola e la tirate. Ok, tolta, la mettiamo da parte. Ora sganciamo anche la morsettiera dalla scheda elettronica, sganciamo anche il termosensore, basterà semplicemente tirarlo. Ok, con il folletto in questo stato, quindi dopo aver tolto anche il termosensore, dotiamoci di un piccolissimo giravite a taglio. Piccolissimo perché bisogna inserirlo qui dentro senza fare danno, sfilare il gommino, lo dobbiamo inserire all'interno. C'è una piccola linguettina, è un po' difficile da vedere, però c'è una piccola linguettina che fa parte del motore che regge il connettore all'interno, quindi bisognerà fare leva su quel piccolo fermo in maniera da sganciare il connettore, perché in pratica si andrà ad impigliare su uno di questi due gancetti posto qui sul lato e l'altro sul lato opposto. Stessa cosa andremo a fare con l'altro connettore, quindi l'altro morsetto. Quindi sfiliamo prima il gommino, inseriamo il giravite dalla parte dove c'è il fermo, facciamo leva sul fermo e tiriamo il connettore. È una manovra un po' delicata perché se tirate troppo forte rischierete che il connettore venga via. In quel caso dovrete dotarvi di un'altra pinza e una volta che questo è all'interno, sempre facendo leva con il giravite, tirarlo con una pinzetta. In ogni caso, fatto questo, togliamo anche il motore.
Ora togliamo la scheda elettronica. Per togliere la scheda elettronica, giravite sempre a taglio, facciamo leva su questo fermo e sganciamo la scheda elettronica. Una volta che la scheda elettronica è libera, vi consiglio di tirare il tutto e sfilarlo. Mettiamo da parte anche la scheda elettronica. Ora bisogna continuare a smontare tutto, quindi togliamo il segnalatore, lo alzate e lo tirate verso il basso. Mettiamo da parte il silenziatore. Ora è la volta del condotto, quindi alzate il condotto bianco e sfilate quello verde. Ora togliamo anche quello bianco, sempre tirandolo verso il basso, lo mettiamo da parte. Ora è l'ora di smontare, è ora di smontare il cablaggio, quindi toglierlo dalla sede. Normalmente basta alzarlo, perché c'è un fermo qui di lato, e tirarlo. Se vedete che c'è un impedimento, è sicuramente la vite, che è rimasta anche nel nostro caso incastrata. Quindi cercate di liberare la vite, rialzate di nuovo e tirate sempre verso la parte bassa della spazzola, fino a questa posizione. In questa posizione basterà tirare verso di voi e togliamo il cablaggio vecchio. Ora prendiamo il cablaggio nuovo, lo sostituiremo con una versione compatibile che potete utilizzare tranquillamente anche al posto dell'originale. E ora si riparte all'indietro. Allora, per prima cosa alloggiamo per bene i cavetti. Durante il trasporto è probabile che si muovano, quindi per sicurezza li rialloggiate entrambi i cavetti di alimentazione all'interno del connettore. Questa che vedete, queste due linguette, sono la parte in cui poi si andrà ad incastrare il cavo, quindi partirà l'alimentazione tutta da qui. Normalmente si cambia il cablaggio perché questi due si bruciano, quindi il cavo di alimentazione tende quasi a saldarsi e in quel caso bisogna cambiare il tutto. Si potrebbe bruciare la scheda. Prendiamo la scheda così faccio vedere. Se si bruciano una delle piste di alimentazione, si brucia anche la morsettiera, quindi in quel caso, siccome sono molto piccoli, anche se si lascia la morsettiera vecchia c'è il rischio che possa dare difetto, quindi anche in quel caso si cambia la morsettiera. Oppure si dovesse piegare o rompere il connettore, in quel caso si cambia comunque tutto quanto il cablaggio. Allora, eravamo rimasti a questo punto, incastrate il cablaggio lungo questa feritoia. In questa maniera il cablaggio è pronto per essere rimontato. Allora, per rimontarlo bisogna far scorrere la slitta interna lungo tutto quanto il connettore. Quindi lo reinseriamo, facciamo scorrere tutta quanta la slitta fino ad arrivare a battuta. Rincastriamo subito il fermo qui posto sul lato. E ora possiamo ripartire e rimontare tutto quanto. Quindi ripartiamo dal condotto di aspirazione bianco. Rimontiamo il condotto. Segnalatore. Ora è la volta della scheda elettronica. La scheda elettronica, quando la rimontate, la A verso l'alto, quindi verso di voi. Reinserite l'asse di trasmissione all'interno, fate un po' di leva e rincastrate il tutto. Ora è ora di rimontare la scheda e fermarla. Facciamo un po' di leva sul fermo e incastriamo anche la scheda elettronica. Proseguiamo. Fermiamo subito anche il cablaggio. Prima di fermare il cablaggio non dimentichiamo di rimontare l'asta di sgancio della spazzola.
per rimontarla la inseriamo qui all'interno, giriamo e incastriamo anche il perno. Fatto questo, montiamo anche la molla. La molla va inserita all'interno, aiutatevi con un giravite nell'ultima parte per rimontarla, altrimenti schizza. Proviamola subito, ci siamo e continuiamo. Quindi fermiamo la parte bassa del cablaggio. Ok, abbiamo un problema che è la vite. Ok, ci siamo, possiamo continuare. Fermiamo anche qui sul condotto. Ora è la volta del motore. Quindi riprendiamo il motore. Rialloggiamo nel suo posto. Quando stai rimontando il motore, mi raccomando, il gommino qui sotto ha un'apposita sede e la devi coprire interamente. Controllate anche lo stato di questo gommino, quindi deve essere perfettamente incassato lungo il perno. Ora è la volta del termosensore. Allora, noi abbiamo preso il cablaggio che vi arriverà a casa, avrà il termosensore versione originale, che era quella tedesca. Se avete una versione italiana si riconosce perché il sensore che vi arriva a casa è un po' più grande. In questo caso non c'è nessun tipo di problema, perché ci sono due modi per reinserirlo. O lo poggiate qui sopra, quindi sopra la calandra del motore, oppure la cosa più corretta sarebbe riprendere il motore qui dove c'è il foro, dove c'è questo incasso. Basterà premerlo e bucarlo. Fatto. Che sarebbe la connessione giusta per la versione tedesca, che comunque è a vostra disposizione, quindi non state modificando nulla. In tal caso vi rimarrà il foro del termosensore che avevate prima, cioè questo qui aperto, ma non succede nulla assolutamente, perché all'interno della macchina non c'è polvere. Quindi rialloggiamo di nuovo il motore. Facciamo un po' di pulizia. Ora è ora di ricollegare l'alimentazione al motore. Quindi reinserite il connettore all'interno, forzatelo leggermente con il cacciavite che avevamo prima e per fermarlo c'è il gommino. Quindi facciamo sfilare il gommino, prendiamo un cacciavite dalla testa sempre a taglio ma un po' più larga e inseriamo il più possibile il gommino giallo, parata fermo al connettore interno. Proseguiamo anche con il secondo connettore, quindi lo reinseriamo anche nell'altro. Non c'è polarità, quindi come l'inserite è la stessa identica cosa. Reinserito il connettore, sfiliamo di nuovo il gommino e continuiamo avanti, quindi cerchiamo di mandarlo più dentro possibile. Fatto questo, è ora di dare alimentazione e quindi reinserire la morsettiera nell'apposito alloggio posto sulla scheda elettronica. Fatto questo, alloggiamo anche l'asta di sgancio della spazzola, la testiamo. Ora bisogna mettere a posto tutti quanti i cavi, quindi cercate di non avere cavi volanti, ci sono delle fessure apposite dove alloggiare per bene i cavi. Allora questo qui può rimanere qui di lato, per sicurezza cerchiamo di fermare anche questo.
lo spazio è limitato, quindi cercate di adattare i cavi e di disporli su più fori, su più incassi. Ok, fatto questo è ora di rimontare la calotta, controllare che sia tutto a posto. Ok, possiamo proseguire. Fate attenzione che si rincassi anche il gommino, questo qui, l'ammortizzatore del motore che è posto sulla parte bassa. Fatto questo qui è ora di fermare il tutto, quindi rifacciamo l'appello tutte quante le viti. Vi ricordo che se avete perso nel frattempo qualche vite e la volete sostituire, utilizzate una vite che non sia più lunga di quella originale, perché altrimenti forrerà poi la calotta. Riprendiamo ora il nostro giravite Torx T10. Se utilizzate un trapano, vi ricordo sempre di utilizzare la funzione avvitatore con una frizione bassa, non trapano, mi raccomando. Riavvitiamo il tutto. Fatto questo, rimontiamo anche il filtro EVA. Ok, ora è la volta del manico e del cavo di alimentazione. Quindi inseriamo prima il manico, il cavo, poi montiamo anche la spazzola e a posto. Abbiamo sostituito il cablaggio ad un poletto 135-136. È un'operazione un po' lunga e un po' noiosa, bisogna fare molta attenzione, quindi seguite tutti quanti i passaggi che vi ho indicato, e nel caso in cui doveste avere problemi o ostacoli durante la riparazione, vi ricordo che mi potete contattare direttamente sul nostro sito. Trovate il cablaggio compatibile per folletti 135 e 136 sul nostro store www.brstore.com con il codice K0308.